fammi conoscere il signore e le tue vie fammi conoscere il signore e le tue vie insegnami i tuoi sentieri guidami nella tua fedeltà istruiscimi perché sei tu il dio della mia salvezza ricordati signore della tua misericordia e del tuo amore che da sempre ricordati di me nella tua misericordia per la tua bontà signore buono eretto il signore indica ai pecatori la via giusta guida i poveri secondo giustizia insegna i poveri la sua via grazie a tutti